Mi ha perduto il mio caro L'hanno a trollare Aspettate, bisogna controllare se ci sono i laser Comunque, già stecchito il suino Ma ha fatto seccolore Gaia Ok Una macchinetta per il suino, niente No, rega, mi hanno lasciato a piedi Niente da fare, già ha trollato Una macchina, non chiedo tanto Guardate, c'è pure un Giuseppe Chiadesi a piedi No, l'hanno trollato adesso Mauro, Mauro No, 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 no Oh mio Dio No, sui, sui Ronald, Ronald, aiutami Aiutami, aiutami, aiutami No, rega, aiuto L'oregaia aiuta per non mettere un latte Per favore Ronald, dammi una mano Oh no, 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 rega E i big basket Sono tremendi Guarda l'oregaia, mamma mia E la prossima vittima, sui, sui, sui No, ero salito, sui, ero salito, ero salito Ok, siamo salvi Siamo salvi Ronald, dove mi porti di bello? Portami a fare un bel canestrino Nella miniatura ho visto un suino gigante Vediamo un po' se sta qua Eh sì, vedete, rega, è tipo la bocca del suino Quello, che spettacolo C'è la faccia del suino Ok, Ronald, dove mi puoi portare? Macchine nuove non ce ne stanno Ancora A me serve una bella macchinetta, comunque, eh Però sono curioso C'è il laser, rega, c'è il laser, l'ho visto Giuro di... Oh, sui, questo è un bel canestrino, eh No Però secondo me si può cittare il canestrino Grazie, sui Grazie, sui Vabbè, qui da No, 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 no Sui, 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 Ronald, sali, corri Corri, Ronald Ronald Sbrigate Sbrigate che ce la puoi far salire Sui, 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 sui Ok, siamo salvi Allora, sono indeciso di andare a prendere il laser Che ancora non se ne sono accorti, credo, eh Grandissimo Giuseppe che stava a fare un potere Ed è morto, credo Ok Adesso Adesso è un bel problema Aspettate C'è stato tipo un attimo di lag Vediamo se con Con questa velocità, no, rega Vediamo se riesco a gire all'ultimo Ok Io vorrei solo atterrare là Perché voglio vedere se si può cittare il canestrino Non lo so Andiamo a fare qualche punto intanto, eh Ok Prendiamo rincorsa da qua Devo seminare tutti, eh Se no Se no niente canestrini Ok Siamo abbastanza veloci, eh Oh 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 Almeno sulla piattaforma No, rega Bisogna andare ultra veloci E hanno fatto pure un punto Quelli della squadra avversaria Questo non va bene Andiamo, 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 andiamo Più veloci che possiamo Ok Prendiamo tipo la rincorsa da qua Cioè da qui serve Perfetto Vai, sui Vai, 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 vai Ce la possiamo fare? Ce la possiamo fare Abbiamo schivato l'impossibile Schiviamo ancora Schiviamo tutto Schiviamo tutto Quanto Oh mio Dio E se questo è il canestro È il più bel canestrino della storia Peccato che non ci siamo arrivati Però Aspettate No È qui No Non lo so se si può cittare, eh Comunque siamo sulla faccia del suino No, il problema è che non posso più risalire No, rega Non ci credo Dai Dai No, rega Non si può cittare Aspettate Aspettate Eh, no Che poi da qua non posso risalire Eh, non credo, eh Non credo Però Andiamoci a fare un bel giretto dall'altra parte Perché potrebbe essere che hanno cittato Eh Aspettate Asui Guarda come se città qua Ok Una cittata più bella di così Non la potevo fare Allora Adesso Usciamo da qua Ok Ci servirebbe da fare un altro punto, eh A tutti i costi Se no andiamo a prendere un bel laser Andiamo a fare la strage No, no, no Aspettiamo un secondo Andiamo a prendere un altro veicolo Eccolo qua Facile, facile, facile Un bel canestrino Basta che non mi schiaccio No Ok, ok Andiamo a consegnare Andiamo a consegnare Via, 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 via Ok Vai, sui Vai Vai, vai, vai Eh, rega, guardate È stato difficile fare questo punto, eh Molto, ma molto difficile Ok, consegna, sui Perfetto, così Giuseppe Da un vetro alla purete Che poi con la macchina è buona Da consegnare Dammelo subito sta macchina No, sui, sui, sui Fregagli la macchina, sui Fregagli la macchina È la nostra No, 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 no Mi serve a me, eh Questa di Giuseppe è perfetta Ma che si è rotta la portiera Vai, sui Togligli la macchina Ok E consegnalo, regaia Ha consegnato, credo Sì, perfetto Guardalo E adesso vado a prendere il laser Rimangono tre minuti Quindi facciamo in tempo Dove sta una bella moto Una bella moto Che andiamo a prendere il laser Che tanto abbiamo stravinto Ditemi che Me fanno prendere questo laser Per favore Oh mio addio Per un attimo Me stavano a schiacciare Invece no Ok Ok Dove sta il bel laser Eccolo qua Ok, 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 ok Oh Ma questi sparano No, rega Non mi avevano mai sparato I militari In una cattura Forse l'ha messi lui Eh, l'ha messi lui, rega Credo, eh Stanno a sparare un po' No, no No, sui Sui Oh L'ha trovato secco No Non lo so cosa è successo Non ho idea Di quello che Di quello che è successo Ok Andiamo Manca solamente un punto E poi abbiamo vinto Sui, sui Io voglio prendere La shotaro Perché voglio prendere Un bel laser Ok Un laser a portata di mano Bello, bello, bello Là dentro Ok Questo è perfetto Ok Andiamo No, rega È difficile prendere pure il laser Eh È difficilissimo Io non mi ricordavo Però questi militari qua Eh Non c'erano Intendo durante una cattura I militari Eh Perché sono a forte zancuto Lo so che ci stanno È solo che Tutte le volte che Prendevo il laser qua Secondo me L'ha messi lui Credo di sì Eh No Steffi ha preso il laser No No, no, no Ma se gli frego il minigun Sì Io tipo lo faccio secco Me lo dà il minigun Dai Dai Dammi il minigun Sì, rega, l'ha messi lui Perché non ce l'hanno il minigun Questi Eh no Non ho benar il minigun Che fregatura Un minuto e cinquanta Manca Dai Prendi sto laser E vado a fare un dogfight Con Steffi Ok Dai, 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 dai Sui parti No, no Non me trolla Non me trolla Che devo partire io Via Via, via, via Manca solamente un minuto E se il segno È pure finita Dove Steffi? Dove sta? Eccolo È qui È qui È qui È qui È qui Ah, è Berna Gamer No, abbiamo Vai, vai Che non faccio secco No, rega Abbiamo vinto Vincitore Se vi è piaciuto questo Big Basket Lasciate un bel mi piace Iscrivetevi al canale Suicurami su Instagram Salute tutti questi sui video Vincitore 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 Grazie a tutti.